Ascolta, questa sarà la serata più importante della mia vita e io voglio brillare come una stella, ma tu devi starmi lontano. Onori le tasse evasore ficale? Lasciami in pace l'accordo, di paragolosso in pace. Schizzare Rosie è stato davvero divertente, sono sicuro che anche a Charlie piacerà questo gioco. Avete concierto Willy su auto? Papà? Ciao.